Musica E poi mettiamo 6 elementi su questi miei salitori Iniziamo con una piccola resiglina fatta con uno scorfano, una crema di scorfano e altro fungo verano Poi abbiamo una secchiolina giovane con una crema d'aglio e dell'arancio Poi abbiamo il tonno, il wasabi e il tonno seccato Musica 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 Musica